Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotes. Ho creato una nuova poesia dal titolo Una lingua dolce, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. È bella l'armonia perché è una parola dolce, suave e piena di energia. Ci piace tanto perché ci dona gioia. Una lingua dolce aglieta il cuore e riempie di emozione sublime l'anima. La bellezza di una lingua dolce è quella che dona vari proclami, ci fa stare bene, ci dona una fede densa di solennità e di intensi richiami. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Una lingua dolce. Quanto è bella l'armonia e una parola suave ci accende con quella energia che tanto a noi piace. Una lingua dolce aglieta il cuore dona emozioni sublime e tanto, tanto ardore. Una lingua dolce dona veri proclami di densa fede sublime e offre intensi richiami. Una lingua dolce aglieta il cuore e l'anima, dona alta voce che al Signore sale per vitalità. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.